Bentornati Picciotti in questo terzo episodio di A Quiet Place In live su Twitch con il vostro fangamers Microfono acceso e alert in cassa I primi due episodi pieni di spaventi Jumpscare e chat che mi bloccava le scatole In ogni passaggio in mezzo ai mostri Li trovate nella playlist sopra di me La volta scorsa siamo arrivati al campeggio Abbiamo ritrovato nostro padre e ahimè l'abbiamo perso Adesso penso che dovremmo andare al porto Non mi arrendo devo raggiungere la riva del fiume Dovrebbe condurmi dove devo andare Qui siamo abbastanza coperti dei mostri Ma qua più avanti non penso Infatti è il momento del silenzio Dobbiamo infilarci qua sotto Si va nella grotta signori Queste linee gialle aiutano molto Ok dovrebbe essere il porto questo Ok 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 è vero questa cosa grazie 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 no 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 grazie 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 gg Affanculo Speriamo che mi ha salvato dopo quest'ultimo punto Affanculo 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 Grazie a tutti. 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 Tu mancavi, Flavio. Mancavi tu, Flavio. Mancavi tu. Pucca miseria. Si. Grazie a tutti. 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 La sabbia serve a non fare rumore dove cammino. Anche un po' meno, Flavio. E' un po', fammi muovere. No, non riusciamo. E' un po' meno. Grazie a tutti. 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 Ma di che stiamo parlando. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Mamma mia. Grazie a tutti. Non ce la fa. Non ce la fa a scappare. Mamma mia. a tutti. a tutti. a tutti. infiniti. a tutti. la polizia. fa più rumore. a tutti. a tutti. a tutti. spara. a tutti. con i fucili. ho detto. io se vuoi. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. . a tutti. a tutti. . a tutti. . a tutti. . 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